Gloria al Figlio dell'Eterno, che ci aprì nel cielo le porte, e vincendo inferno e morte, dalla terra al cielo tornò. Questo è il giorno glorioso, che fra il lume in cui s'avvolse alla morte si discorse, dell'inferno trionfò. Alleluia, intuona liete i mill'angeli le squadre, che alla destra di Dio Padre egli s'assise in questo dì, e fra i due raggiò più viva, ineffabile splendore, la colomba dell'amore, che ab eterno entrambi unì. Alleluia, in terra esclama la sua Chiesa militante, e la Chiesa trionfante. Alleluia, intona in cielo. Di qua giù lassù si innalza l'inno degli celebrato, e dal popolo beato torna al popolo fedele. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, la pace sia con voi. Fratelli e sorelle, per vivere degnamente i santi misteri, riconosciamo i nostri peccati. Pietà di noi, o Signore. Mostraci, Signore, la tua misericordia. Preghiamo. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Dio Padre Onnipotente, che ci dai la grazia di celebrare il mistero della risurrezione del tuo Figlio, concedi a noi di testimoniare con la vita la gioia di essere salvati. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Dagli Atti degli Apostoli. In quei giorni, quelli che si erano dispersi a causa della persecuzione scoppiata a motivo di Stefano erano arrivati fino alla Fenicia, a Cipro e ad Antiochia, e non proclamavano la parola a nessuno fuorché ai Giudei. Ma alcuni di loro, gente di Cipro e di Cirene, giunti ad Antiochia, cominciarono a parlare anche ai greci, annunciando che Gesù è il Signore. E la mano del Signore era con loro, e così un grande numero credette e si convertì al Signore. Questa notizia giunse agli orecchi della Chiesa di Gerusalemme, e mandarono Barnaba ad Antiochia. Quando questi giunse e vide la grazia di Dio, si rallegrò ed esortava tutti a restare con cuore risoluto fedeli al Signore, da uomo virtuoso qual era, e pieno di Spirito Santo e di fede. E una folla considerevole fu aggiunta al Signore. Barnaba poi partì alla volta di Tarso per cercare Saulo. Lo trovò e lo condusse ad Antiochia. Rimasero insieme un anno intero in quella chiesa e istruirono molta gente. Ad Antiochia per la prima volta i discepoli furono chiamati cristiani. Parola di Dio. Preghiamo, grazie
Genti tutte, lodate il Signore. Genti tutte, lodate il Signore. Sui monti santi egli l'ha fondata. Il Signore ama le porte di Sion più di tutte le dimore di Giacobbe. Di te si dicono cose gloriose, città di Dio. Genti tutte, lodate il Signore. Iscriverò Rab e Babilonia fra quelli che mi conoscono. Ecco Filistea, Tiro ed Etiopia, là costui è nato. Si dirà di Sion, l'uno e l'altro in essa sono nati, e lui, l'Altissimo, la mantiene salda. Genti tutte, lodate il Signore. Il Signore registrerà nel libro dei popoli, là costui è nato, e danzando canteranno, sono in te tutte le mie sorgenti. Genti tutte, lodate il Signore. Alleluia, alleluia, alleluia. Le mie pecore ascoltano la mia voce, dice il Signore, e io le conosco ed esse mi seguono. Alleluia, alleluia, alleluia. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. Riceveva in quei giorni a Gerusalemme la festa della dedicazione. Era inverno. Gesù camminava nel Tempio, nel portico di Salomone. Allora i giudei gli si fecero attorno e gli dicevano: fino a quando ci terrai nell'incertezza? Se tu sei il Cristo, dillo a noi apertamente. Gesù rispose loro: ve l'ho detto e non credete. Le opere che io compio nel nome del Padre mio, queste danno testimonianza di me. Ma voi non credete, perché non fate parte delle mie pecore. Le mie pecore ascoltano la mia voce, e io le conosco, ed esse mi seguono. Io do loro la vita eterna, e non andranno perdute in eterno, e nessuno le strapperà dalla mia mano. Il Padre mio che me ne ha date è più grande di tutti, e nessuno può strapparle dalla mano del Padre. Io e il Padre siamo una cosa sola. Parola del Signore. Continua nel capitolo 10 del Vangelo secondo Giovanni l'autopresentazione di Cristo come il buon pastore. È una presentazione di se stesso che è preceduta e seguita da varie domande sulla sua identità. Il luogo di questo dialogo è significativo, il Tempio di Gerusalemme, è la festa della dedicazione, quella che Gesù viene a vivere in questo Tempio di Gerusalemme. Sappiamo che è una festa nella quale si ricorda la riconsacrazione del Tempio di Gerusalemme dopo lo sfregio subito a opera dei pagani. Siamo circa 200 anni prima della nascita di Cristo, quando abbiamo la rivolta dei Maccabei contro i sovrani della Siria, i Seleucidi. Questo Cristo è messo in parallelo con l'immagine del Tempio, perché lui stesso è il nuovo Tempio, il nuovo punto di incontro tra Dio e l'uomo, il luogo, l'elemento che permette che divinità e umanità possano, tra virgolette, toccarsi, in quanto è lo stesso Dio che si avvicina all'uomo tramite la sua incarnazione, tramite la scelta di essere nell'umanità come uomo, pur rimanendo uguale a Dio. E Cristo lo dirà nell'ultima frase: io e il Padre siamo una cosa sola. Questo Cristo, uomo, ma vero Dio, ricorda la sua identità a quei capi dei giudei che gli chiedono se lui sia il Cristo. Gesù vuol far capire che è molto di più di quel tipo di Cristo che loro si immaginano. Hanno un'idea, questi capi, di chi sia il Cristo, di come deve essere la sua missione, che è piccola cosa di fronte alla vera identità di Gesù. Le pecore ascoltano la voce del pastore, si affidano a lui. Chi conosce Gesù si affida
affida la sua persona, un po' alla volta entra nel mistero della identità di Cristo, ma sarà totale questa comprensione dopo la morte e risurrezione di Cristo, dopo che il Tempio del suo corpo viene distrutto e dopo 3 giorni viene riedificato nella risurrezione. E quando le pecore hanno percezione di chi sia il pastore, non sono fermate da nessuno. Lo abbiamo ascoltato nella prima lettura. Questi discepoli, sentendo il brano degli Atti degli Apostoli, che approfittano, tra virgolette, approfittano delle persecuzioni per propagare il Vangelo in altre parti del Mediterraneo, ai giudei, ma anche ai pagani, fino ad Antiochia, tra la Turchia attuale e la Siria. E in questa grande città, una delle più grandi dell'impero, nella parte orientale, i cristiani vengono denominati per la prima volta tali. Per la prima volta i discepoli furono chiamati cristiani. E qui parliamo di cristiani che arrivano dal mondo pagano. È una forza dirompente, pacifica ma dirompente nella sua grandezza, nella sua impetuosità, quella della diffusione del Vangelo. E ancora oggi questa forza che si basa sulla fede in Cristo risorto, che diventa esperienza di Cristo risorto, non semplicemente accoglienza di un messaggio sulla sua persona, questa esperienza fondata sulla fede che apre l'incontro con colui nel quale si pone la propria fede, è qualcosa che anche oggi contagia in senso positivo altre persone, soprattutto quando parliamo di cristiani coraggiosi. In un'intervista recente, il vescovo Cardeo, una minoranza cristiana dell'Iraq, il vescovo di Mosul, nel nord dell'Iraq, parlava della reazione di molti musulmani al coraggio di cristiani che tra il 2014 e il 2016, a opera dell'attacco dell'ISIS, erano stati costretti ad abbandonare tutto. Il comportamento coraggioso di questi cristiani che hanno scelto tra l'abbandonare la fede e l'abbandonare tutto ma conservare la fede, ha convinto migliaia di musulmani iracheni a farsi cristiani. Musulmani che a migliaia chiedono di diventare cristiani. E non parliamo solamente di fatti al tempo di Gesù, al tempo delle prime generazioni cristiane, parliamo dei nostri giorni. Qual è il più grande nemico del cristianesimo? La poca fede. Non tanto le persecuzioni subite, anche, e naturalmente preghiamo per i cristiani perseguitati, preghiamo per le persone che potrebbero fare qualcosa nel mondo per migliorare le condizioni di questi cristiani, però soprattutto preghiamo per la fede dei cristiani, per quella fede che magari rischia di essere tiepida, e se la fede è tiepida diventa anche tiepida l'unità tra i cristiani. Chiediamo al Signore che questa fede sia qualcosa che cresca prima di tutto in noi, perché tutti credono in qualcosa. Anche chi dice di non credere in Dio crede in qualcos'altro, a qualcosa ci si affida, a cosa ci affidiamo, a chi ci affidiamo. Naturalmente questi tempi ci aiutano a riflettere di più su queste domande. Se non c'è spazio per Dio, e Dio in particolare di Gesù Cristo, l'unica via per trovare Dio, per noi cristiani. Sicuramente se non c'è spazio per il Dio di Gesù Cristo, si darà spazio ad altre cose, forse qualcuna anche di non proprio utile alla salute non solo fisica, ma potremmo dire globale nell'uomo. Quante attese che diventano pretese, diventano illusioni che diventano poi delusioni, quando si pone la propria speranza su cose passeggere. Chiediamo al Signore che questo tempo ci aiuti a essere saggi,
E naturalmente chiediamo a Dio che questo tempo del coronavirus passi il più in fretta possibile. Nei cieli soda risuonar, alleluia, la terra canti il mar, alleluia, risorto è Cristo vincitor, alleluia, di gloria cinto e di splendor, alleluia, alleluia, alleluia. La terra esulti e il ciel d'amor, alleluia. Risorge in gloria il Redentor, alleluia. Inferno e morte i debellò, alleluia. E vita e pace a noi donò, alleluia, alleluia, alleluia. Preghiamo insieme, fratelli e sorelle, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio, Padre Onnipotente. Il Signore riceva dalle tue mani questo sacrificio, a lode e gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua sacra Chiesa. O Dio, che in questi santi misteri compi l'opera della nostra redenzione, fa che questa celebrazione pasquale sia per noi fonte di perenne letizia, per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, proclamare sempre la tua gloria, Signore, e soprattutto esaltarti in questo tempo, nel quale Cristo, nostra Pasqua, si è immolato. In Lui, vincitore del peccato e della morte, l'universo risorge e si rinnova, e l'uomo ritorna alle sorgenti della vita. Per questo mistero, nella pienezza della gioia pasquale, l'umanità esulta su tutta la terra, e con l'assemblea degli angeli e dei santi canta l'inno della tua gloria. Santo, santo, santo il Signore, Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Padre veramente santo, fonte di ogni santità, santifica questi doni con l'effusione del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo nostro Signore. Egli, offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane e rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice e rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, è la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti, in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me.
Mistero della fede. Annunciamo la tua morte, o Signore, proclamiamo la tua risurrezione nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie per averci ammessi alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo. Lo Spirito Santo ci unisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra, rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Giuseppe e tutto l'ordine sacerdotale. Ricordati dei nostri fratelli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, dei defunti delle famiglie Guarini e Infanti, di Arsilio Dodorico nell'anniversario della sua morte, e di tutti i defunti che si affidano alla tua premenza. Ammettili a godere la luce del tuo volto. In noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine Madre di Dio, con San Giuseppe suo sposo, con gli Apostoli, con i santi patroni delle nostre comunità parrocchiali e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo, tuo Figlio, canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te, Dio Padre Onnipotente, in unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Obbedienti alla parola del Salvatore, formati al suo divino insegnamento, possiamo dire: Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia con tutti voi. Agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, dona a noi la pace. Beati gli invitati alla cena del Signore. Ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola e non si possa fare. Preghiera per la comunione spirituale per coloro che non si accostano alla comunione sacramentale. Gesù mio, credo fermamente che sei presente nel Santissimo Sacramento. Ti amo sopra ogni cosa e ti desidero nell'anima mia, poiché ora non posso riceverti nella Santa Comunione e nemmeno spiritualmente nel mio cuore.
Come già venuto io ti abbraccio e mi unisco totalmente a te. Non permettere che io mi separi mai più da te. Eterno Padre, per le mani del tuo angelo, per le mani della Vergine Maria, ti offriamo il corpo e il sangue preziosissimo di Gesù Cristo, per il perdono dei nostri peccati, il suffragio dei nostri defunti, delle anime sante del Purgatorio e per i bisogni della Santa Madre Chiesa. Amen. Il Signore è il mio pastore, nulla manca ad ogni attesa, in verdissimi prati mi pasce, mi disseta placide acque, e il ristoro dell'anima mia, in sentieri diritti mi guida, per amore del santo suo nome, dietro a lui mi sento sicuro. Pur se andassi per valle oscura, non avrò a temere alcun male, perché sempre mi sei vicino, mi sostieni col tuo incastro. Preghiamo. Esaudisci, Signore, le nostre preghiere. La partecipazione al mistero della redenzione ci dia l'aiuto per la vita presente e ci ottenga la felicità eterna. Per Cristo nostro Signore. Preghiera per implorare la misericordia di Dio in questi tempi di epidemia del Cardinale Peterardo. Signore Onnipotente, Dio dei nostri padri, ti ringraziamo per il mondo che hai creato e per rendere possibile la vita dell'umanità. Ti rendiamo grazie per tutta la ricchezza del creato e per le sue meravigliose leggi. Ti rendiamo grazie perché siamo sopravvissuti nonostante ogni forza distruttrice e siamo capaci di giungere a sempre nuove scoperte sul nostro mondo e su noi stessi. Ti ringraziamo perché possiamo lottare sia individualmente sia in comunità per la nostra sopravvivenza e per rendere la nostra vita sempre più bella e ricca di significato. Ma prima di tutto ti ringraziamo per averci chiamati alla vita eterna e perché con la morte e la risurrezione redentrice di Cristo nostro Signore hai aperto per noi la via dell'eterna beatitudine. Quando ci colpiscono delle calamità naturali contro le quali non riusciamo ancora a difenderci con le nostre sole forze, possiamo sperimentare che la nostra vita è sempre nelle tue mani. Ti supplichiamo umilmente di aiutare gli uomini della scienza a trovare il prima possibile l'antidoto alla presente epidemia. Dona a quanti guidano le nostre società l'accortezza di poter arginare con i provvedimenti adeguati la diffusione delle infezioni, di promuovere la prevenzione e la cura della malattia, nonché la predisposizione di strumenti efficaci per quanti ne hanno bisogno. Dona la tua misericordia e l'eterno riposo a quanti sono morti a causa della malattia. Dona la guarigione ai malati, dona forza e benedizione ai medici e al personale sanitario per il loro coraggioso impegno. Rafforza in noi la fede, la speranza e la carità affinché possiamo sostenere con ogni aiuto spirituale e materiale i malati e i parenti che sono nell'angoscia o nel lutto. Fa che con i nostri comportamenti responsabili possiamo contribuire anche noi a prevenire la diffusione della malattia. Perdona, Signore, ogni nostro peccato commesso in pensieri, parole, opere e omissioni. Santissima Trinità, unico Dio, abbi pietà di noi. Beatissima Vergine Maria, salute degli infermi, prega per noi. Amen.
Il Signore sia con voi. con il tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. La messa è finita, andate in pace. Rendiamo grazie a Dio. Regina Celi, letare, alleluia, qui aquae meruisti portare, alleluia.